E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter e oggi siamo qui con un nuovo unboxing perché ci hanno mandato questa scatolina First Real. Prima volta. Prima vera volta. Per fare cosa? Che ne so? Suona? No, apriamola. Wow. Wow. Gillette Flexball. Penso di aver capito cosa significhi. Penso sia giunto anche l'ora. Io purtroppo la barba non la so fare. No, mai. Infatti qua mi dicono: sei pronto per la tua prima vera rasatura? Congratulazioni, hai ricevuto un regalo da Gillette. Ora che sei diventato un uomo, sei pronto per provare il tuo primo vero rasoio. Un uomo. Sì, no, perché fortunatamente ora sono un uomo, ho il mio primo vero rasoio. Direi che è il momento della mia prima vera rasatura. Sul mio canale troverete successivamente Tutte le tue prime vere volte. le prime volte e le prime vere volte. Prossimamente sul canale vi aspetto, ma adesso... Quindi ci proviamo. No, ci provo, è la mia prima vera rasatura, adesso ci riesco. Ormai sono diventato un uomo, come mi ha detto Gillette, quindi ciao!